Gino Cecchettin questa mattina protagonista all'Isis Verdi di Valdobbiadene, una mattinata dedicata ai ragazzi, dedicata anche alla figura di Giulia. Qual è l'obiettivo di questi incontri con i giovanissimi e qual è il messaggio che lei vuole trasmettere? Gli incontri con i ragazzi servono per portare la mia testimonianza, quello di Giulia. Ovviamente io non mi sono rassegnato ad essere il papà di Giulia, continuo a trasmettere il mio amore per lei e per tutto quello che ha fatto nei 22 anni che ho avuto di averla con me, e in questo insomma ci sono tanti aneddoti di vita vera, di esempi di altruismo, cose che mi hanno guidato tra l'altro nel gestire la situazione dopo il suo femminicidio. Qual è il ricordo di Giulia a cui si sente più legato? Ma son tutti gli abbracci che noi non ci risparmiavamo in casa, i momenti veri di vita, i balli che facevamo, i momenti anche di serenità dove si parlava di tematiche anche sociali durante la cena, ma in generale, ecco, tutti i momenti in cui Giulia creava valore. Lei creava valore in ogni istante della sua vita. Lei questa mattina ha incontrato tanti giovani e continuerà a farlo anche in futuro. Qual è il messaggio che si sente di dare sia alle ragazze ma anche ai ragazzi in tema di affettività? Prendo spunto dalla storia di Giulia perché non ce ne siano altre. Ecco, parlare di Giulia e di Filippo forse è un esempio di come una relazione non dovrebbe finire, e quindi io cerco di portare questo, ma voglio testimoniare anche il bello della vita, e la vita è bella nel momento in cui godiamo appieno di questo dono che ci è stato fatto, cercando di non farci rapire da sentimenti di rabbia, di ira, di collera, anzi cercando di rispondere a questi sentimenti con un'azione di inclusione, di empatia verso il prossimo, che fa della nostra vita una vita vissuta pienamente. Lei in merito a tutta la vicenda che è accaduta, si sente di avere qualche rimpianto, ripensa che avrebbe potuto fare qualcosa o secondo lei è stato il destino che ha voluto essere tragico? Ma vedi, io non credo nel destino scritto, e tutti in un determinato momento della nostra vita avremmo potuto fare di più, e io per primo mi metto nel banco degli imputati. Però in quel caso lì dovremmo essere giudici di noi stessi, giudici di altre persone, e non sta a noi giudicare, ecco. L'unica cosa che noi possiamo fare è non rimurginare sul passato, ma pensare che invece cosa possiamo fare da questo momento in avanti. Rimangare in passato serve solo a perdere altri secondi di vita preziosi. Magari facciamo tesoro della nostra esperienza e cerchiamo di andare avanti. Eh, Vale per la storia di Giulia come può valere per qualsiasi altro episodio della nostra vita. Si sente di dare un consiglio o comunque di trasmettere un messaggio anche a tanti genitori di giovanissimi che ci stanno guardando? Ma io non sono la persona per poter dare consigli, non ne ho l'autorità, l'autorevolezza, io porto il mio vissuto. Parlando da genitore, ecco, quello che posso dire è che dobbiamo ascoltare i ragazzi, dobbiamo dare loro il tempo che serve, dobbiamo dir loro ti amo più spesso, e dobbiamo cercare di ascoltarli, soprattutto trovare il tempo per ehm, dar voce a chi invece dovrà vivere il futuro prossimo, e che ha bisogno di spazio, che ha bisogno di essere ascoltati, senza magari giudicare le loro parole. Adesso arriviamo a una domanda che spesso viene fatta. Quando accadono, casi di cronaca di questo tipo, subito si parte con la domanda se si ha intenzione di perdonare. Secondo lei, sulla base di quello che ha vissuto e che sta vivendo, è possibile perdonare davvero o siamo di fronte a una domanda utopica? La prima domanda che ci dovremmo fare è: che cos'è il perdono? Perché se il perdono è condonare ogni pena, chiaramente quello è molto difficile. Se invece il perdono potrebbe essere anche
il concetto di dimenticarmi di chi mi ha causato tutto questo per dedicarmi ad altro, ecco, è un altro discorso. E quindi il fatto di non farmi influenzare da Filippo come, diciamo, gestore della mia vita, per me è stato un passo avanti incredibile. Quindi io vivo a prescindere da Filippo, a prescindere da quello che ha fatto, cercando di continuare ad essere il papà di Giulia e di farla rivivere. Anche, anche a discapito di quello che ha fatto Filippo, nel senso che per me Giulia vive, ovviamente non più in forma concreta, ma in forma astratta, ma è l'unico modo che ho per farla vivere. Per concludere, c'è un augurio particolare che fa in primis a se stesso e alla sua famiglia per il futuro e in secondo tempo anche a questa società? Ma, sì, di continuare ad essere felici, di cercare la felicità, non averne paura, perché il mio amico mi ha detto: "Nessuno più di te ha diritto di essere felice". In quelle parole non riuscivo a trovare diciamo, un simbolo di verità, e poi l'ho capito con il tempo, e quindi ecco, io quello che voglio dare alla società è il messaggio di vivere la propria felicità e non averne colpa.